Musica Dio madonna che squallore, sembra Venezia Che tragedia ragazzi, questa alluvione ci ha alluvionati anche dentro Ora non esageriamo, a me mi ha portato via tutto, amante, moglie, figlio A me mi ha sbazzato via anche la fede, oltre a un trumoncino e due razzi per una ventina di milioni Perché non avete visto il mi pare? Quattro pesci ci ho trovato, tre lasche e un luccio nella macchina del caffè E io? Ho perso il castello con tre materassi di incrine, una tavola, due sedie, tre paie di scarpe, due d'uomo e una da donna E tutti i paletò, due Il resto ho messo tutto ritirato Ragazzi, io mi sento a disagio Non è mica colpa mia se sono un luminare, un barone della medicina Con il superattico e la clinica in collina Io l'ho tirato in tasca all'alluvione e a tutti voi Che devo fare? Eh? Me ne vado? No ragazzi, dobbiamo restare tutti insieme, eh? Compatti Io ve lo dico, sono in un momentaccio Ma se si affronta tutti uniti, lo supererò Giusto? Ma che si fa oggi? L'uscita d'acqua Bravo, quello che ci vuole Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti